Butta via l'orologio. Benvenuto a Pantelleria, l'isola senza tempo. Carissimo tu, che conosco bene e che guardi con gli occhi dell'abitudine questo piccolo grande universo in cui hai la fortuna di vivere. O che mi sei sconosciuto, appena appena intravisto fra la gente di un bar, al porto o in banchina a passeggiare, che hai scelto di iniziare a dialogare con me e quest'isola? Benvenuto in questo mondo affascinante e misterioso. In questo piccolo scoglio nero, in questo paradiso isolato, tutto da scoprire e da amare. Il suo fascino sta nel mare, nel vento, ora brezza, ora tempesta, nelle pietre nere ed aride, nel rosso dei suoi tramonti, nel verde dei suoi vigneti e della sua montagna, nel giallo secco della sua di un'estate torrida o di un'annata di siccità. Nel calore del sole che non manca mai, nei suoi profumi che penetrano nel sangue, nei suoi paesaggi mutevoli e diversi che ora ti lasciano interdetto, ora ti stupiscono, ora ti ammaliano. Io ho sentito rabbia ed emozioni in questo pezzo di terra dominata dal sole e dall'azzurro mare, vivendo giorno per giorno le sue tempeste, la sua calma di sogno, le ansie che esprimono i volti rugosi e stanchi di chi conclude una giornata di lavoro faticoso, le gioie degli incontri amichevoli e spensierati, l'amore per le origini, quando ho appreso la storia e guardato indietro con gli anziani, i nonni, nel mondo lontano dei loro ricordi di qualche anno fa. Io, tu e Pantelleria siamo qui, insieme, per comunicarci sogni, realtà ed emozioni miste a sensazioni uniche che una terra ancora incontaminata dalle macchine del progresso regala. Io, tu e Pantelleria sentiamo che non sarà difficile vivere qui anche la breve parentesi di una vacanza se ridimensioniamo i nostri modi di vita e ci adattiamo alla sua imprevedibile natura. Io, tu e Pantelleria sappiamo già che se te ne andrai porterai con te un pezzettino d'ossidiana in mano e tanta nostalgia nel cuore. Io voglio aiutarti ad amare quest'isola. Tu seguimi. Pantelleria farà il resto.